Sì, sì, inutile. Sì, sì, inutile. Sì, sì, inutile. Sì, sì, inutile. Sì, inutile. No, ma non ho soldi a spenderci su adesso. Poi se devo spendere soldi per un usato che non è neanche la mia misura... Sì, inutile. Sì, inutile. Sì, inutile. Sì, inutile. Sì, inutile. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Sei stato bravo a fare tutta? Sono stato sbalzato via. Se abbastanza comprare il Kashima. Grazie a tutti.